Da una di queste rupi all'Eucade, Ovidio ci disse che nel VI secolo a.C. Saffo, coltessa greca, si lanciò per cercare la morte. È una leggenda molto breve. Ma io vorrei leggervi tre poesie di questa poetessa. La prima è Tramontata e la luna. Tramontata e la luna e le pleiadi a mezzo della notte. Anche giovinezza già di legua e ora nel mio letto resto sola. Squote l'anima mia, Eros, come vento sul monte che rompe entro le querce e scioglie le membra e le agita, Dolce, amara, indomabile e bella. Ma a me non ape, non miele, e soffro e desidero. La seconda poesia che vi vorrei leggere, molto breve, non probabilmente scritta con questo tempo. Stella della sera, riporti quanto disperse l'alba lucente. Porti la pecora, la capra. Alla madre, riporti la figlia. Ed infine una poesia che secondo me è piena di impianti, piena di tristezza e forse è più adatta per pensare al suicidio, al salto, diciamo. E non vi era danza, né sacra festa, da cui noi fossimo assenti, né bosco sacro.